Pust accumunucata nazza, stringita minza dovratza, un mera nusta, non si può bene che ci vuole un monopletene. Passi e passi di tramontana, un mula nuova rotta a Drezza, alle metire i mera grusse, gli acchie nelle furtezze. I cittadini costa e costa, i meste d'asce da Fundened, te dono il passo giusto. Non dappare sotto capetene, da respire l'aria del paese, gli acchiepe se fece chiena chiena o sospetta che l'ha setto pareviso. Ma quando esse so panchina, un scaffo di vinto, di gente, di grida, non è anche una cristiana che s'accede, per tutto l'arga, gli è sempre nemoina. Un cuore ti fece scurdea fatica, quando ti affaccia a Porta Antica. Un miracolo si sente, un tempo non c'è pera, i vecchi sapono i picci stiti, rossi e verdi fece. St'amore nelle giornate, non c'era un pittore o un poeta, perché un dè, un solo che scrive. Ma quando è solo, ancora ne scrive. Un mera si agire e si rivolge, si ferma e si guarda, da devono, i dè a maturne. St'umere ma gli augurano prima di fare tardi.